Se non l'avete ancora fatto mettete subito pollicino su Perché io oggi faccio un anno e sono la cagnolina migliore del mondo Cotinzolo Prima di iniziare questo video fantastico perché come avete letto dal video Oggi un anno di Amelie, festeggeremo il compleanno della piccola Amelie Ci tengo a salutare come vi avevo promesso persone che mi scrivono sempre nei commenti Ciao DragonX, hai ragione, siamo a 122.000 Questo è il mio outfit per il compleanno di Amelie, molto semplice Sembra tipo una tovaglia, ho vestito come una tovaglia Però le scarpe sono belle e guardate che belli anche gli orecchini Ed ecco la mia festeggiata Tanti auguri amore Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Io non riesco a cantare Amelie Happy birthday to you Sei un amore di cagnolina Pazza ma amore Se non l'avete ancora fatto mettete subito pollicino su Perché io oggi faccio un anno e sono la cagnolina migliore del mondo Cominciano Sta per arrivare qui una delle migliori amiche di Amelie E vi volevo far vedere un video che mi aveva tanto commossa Che avevo pubblicato su TikTok Ma vi voglio far vedere la storia d'amore che è nata tra Amelie e Chloe Amelie era con noi qui da pochi giorni Si sono conosciute perché Valentina andò in vacanza E non poteva portarsi con sé il suo cagnolino E' un dispiacere Però noi siccome eravamo qua Gli abbiamo detto Inutile che la porti in una pensione per cane Non ti preoccupare portala da noi La teniamo noi Così abbiamo tenuto Amelie e Chloe Separate per il primo giorno Ma guardate che cosa è successo Grazie a tutti Esatto Lei è la mia amica Chloe Sta arrivando a casa mia per il mio compleanno In questa fantastica busta Che dovete sapere Ho tenuto nelle scale del seminterrato Perché se no Queen Sbirciava ogni due per tre Perché voleva mangiarsi tutto Ci sono tutti i regali Che Amelie ha scelto nel video precedente E se non avete visto ancora il video Mi raccomando andate sulla i E cliccate perché c'è il video Proprio in cui Amelie Per il suo compleanno Sceglie tutto quello che vuole Guardate quante cose buone abbiamo comprato Amelie non vede l'ora di mangiarsi tu Oh ma dov'è il collo? Ah eccolo Il famoso collo di tacchino Che lei ha scelto Cioè capisci Hai scelto un collo di tacchino Cominciamo con la consegna dei regali Direi di partire dalla pallina Pallina Anche Queen è andata Anche tu hai la pallina Ma tu non giochi mai L'ho beccata Tutte e due Ah qualcuno si è preso già la ciambella Ci sta L'hai scelta tu per il tuo compleanno Effettivamente E' buonissima la ciambellina Mi piace molto questa ciambella Mamma grazie per il mio compleanno Cosa apriamo per te? Cosa apriamo per te? Apriamo uno di questi? Anche se sono gli amici Seduta Brava Come sei brava Seduta No Seduta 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 E guarda Uno per te L'hai portato lì Intanto guardate Amelie come gode Con la sua ciambellina E basta Vuoi ancora? Che poi ti senti male C'è il compleanno Non ho il vizio di vestire i miei cagnolini Però avevo questi due abitini Che erano sia di Audrey Che come sapete non c'è più Sia di Queen E volevo fargliene scegliere uno Da Amelie anche solo per una foto E poi glielo tolgo Per tutti quelli che diranno Ah ma che esagerata Sta festeggiando il compleanno del cane Ma è pazza Queen è Amelie In particolar modo Queen Perché sta con me da 13 anni Perché il 19 di giugno sono 13 anni Sono state con me sempre Hanno vissuto con me momenti belli e momenti brutti E siccome io ho avuto la perdita di una cagnolina Che è Audrey come sapete Che ha vissuto con me per nove anni Purtroppo per poco Perché dopo è andata via Dopo la sua morte Mi sono chiesta se potevo fare qualcosa di più Visto che mi mancavano dei suoi ricordi Delle sue cose L'unica cosa che mi è rimasta di lei Oltre qualche vestitino E qualche giocattolo È una ciocca dei suoi peli Che gli abbiamo tagliato Quindi mi sono detta perché non fare qualcosa di bello anche per Amelie Che è il suo primo anno di età L'età dei cani si calcola in maniera diversa rispetto alle persone E il primo anno di età è come se questa piccola cagnolina Avesse vissuto già 15 anni E lei è un'adolescente in questo momento È una 15 anni Sta per arrivare anche la tua amica Chloe Dammela mamma dammela E vabbè È tutto compleanno Puoi mangiare quello che vuoi Non mi posso allontanare un secondo Che cosa ho beccato qui Questo è di Chloe Lo vedi che è grande quanto te C'è Ma te lo puoi mangiare tutto secondo te Per Chloe Non è per te Non puoi mangiarlo tu Eh no Eh no Che lo faccio a posto amore Alla fine il collo del tacchino me lo stanno schifando E direi che l'ha scelto Amelie Scusa Sì Ma perché ha scelto questo? Il collo del tacchino Ma perché che schifo è? Guarda che se lo mangia eh Eh beh ci credo O lei o Chloe se lo mangeranno E niente questo E manco avessimo un bambino No ma questo è tutto il mio arsenale di palloncini Perché cosa faccio la notte? Io compro su Aliexpress I palloncini Perché se no poi te li fanno pagare cari E poi arrivano dopo quattro mesi Eh vabbè però intanto ce li ho per dopo Infatti li compro in momenti improbabili Manco avessimo un bambino Guarda qua Non oso immaginare cosa accadrebbe con un bambino Qui c'è Amelie che sta mangiando la sua ciambella E una Queen alquanto gelosa E quindi ti ho portato un premietto anche per te Guarda Queen no? Mettiti all'ombra Queen all'ombra qua Vai lì Mentre Marta sta andando avanti con il gonfiare palloncini su palloncini Piccolo problema Li vanno piccoli Infatti lo devo togliere Amelie Sei cresciuta tanto Eh Tantissimo Ora mentre aspettiamo Chloe che sta per arrivare Ho trovato questo bellissimo collarino da festa E lo metteremo Oh oh Qui siamo eleganti amici Questo sì che è un bel collarino Questo è il risultato finale Poi questo lo devo spostare di là Quando se ne andrà il sole perché ho paura che scoppi Però c'è il gelato Il numero uno Tanti palloncini E poi happy birthday Fiori Premietti La tortina E tante cosine Valentina mi ha detto che sta arrivando Con Chloe Mi raccomando Queen Fai la brava Vieni che c'è la Chloe Guarda chi c'è Guarda chi c'è Guarda chi c'è arrivata Ciao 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 Amori Come lo hai vestito Tocca lui Guarda Guarda Amori amici Amori Amori Ciao Guarda chi è venuta la tua amica Chloe Auguri patata Ciao Amore Dai Auguri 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 Mi sacchiotina Mi sacchiotina Chloe Ma guardala dai Ma come sei Scusa ma Chloe Ciao Auguri Fa vedere Chloe come è vestita Guarda qui È vestita da festa È vestita da festa Seduta Seduta Fa vedere Chloe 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 Ah si è mangiata la ciambella Chloe Che ciambella Una ciambella di Pina ma è È gioco Con la cravatta E' una colla coltata E' un collarino Ma l'ha mandata giù Mi sa di sì E guarda Vale Qua Cosa c'è? Siete amiche voi E' qui apposta È una ciambella proprio per loro Ma hai visto là? Che bello Mamma è lì ma quanto sei fortunata Ma che bello È bello Vieni qui Guarda che Guarda che gli faccio una foto Auguri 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 Patatona E vediamo qui Con la cravatta Addirittura Quanto siamo eleganti Chloe Amelie Ciao Guarda che la saluti Oddio l'acqua Oddio Vieni basta Vai lì Vai lì Vai lì E' impazzita Stava cercando di prendere le caviglie Asculta no Visto che Amelie ha scelto l'orecchio di Tachino Io ho riso Io ho riso Per giornate intere Dopo aver visto Zitta Dopo aver visto Questo video Di questa sorta di pubblicità Scambio merce Che ha fatto la Valentina Dove Pubblicizzava L'orecchio di Suino Ha un orecchio vero raga Era bruttissimo Cos'ha? Guarda E vuole togliersi quello Non gli piace Hai portato il vestitino Si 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 L'ho portato Che schifo Tiraglielo via Guarda la tua amica Hai vista la tua amica? Non gli piace il collare Amore si inghiaccia Bisogna fare così Ma va veramente Non sapevo Si si così si fa Bisogna schiacciare qua Hai visto di passato il singhiozzo Eh si l'ho visto sui Baccini Con ci due Eh si Faccio Un bacino Brave Brave Queen no Chloe Chloe questi qua sono i regali per dopo Eh si questo è per Chloe anche Certo Amelie Facciamo una prova Con quest'altro vestitino Che dovrebbe andarle Vero? Vediamo Questo ti va sicuro Perché è bello grande Perfetto Guarda lei Ma è tipo una marinaia Sei una marinaia Una carcerata Vai Sei bellissima Vieni Amelie Resta Chloe Marinaio Ah è già in posa lei Per fare la foto Lei è già in posa Guardala Sedute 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 Ehi guardate Amelie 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 seduta Che cosa fa Amelie Guarda Amelie Guarda Amelie Seduta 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 Tutti così Tutti con attrazione Aspettate bimbe No vabbè No vabbè Seduta bimbe Luca ma le crisi se le prende avanti Bimbe Si Col collo di tattino Ma che belle Sedute Seduta queen Seduta Che bellissime Ma scusate facciamo le foto di famiglia mettiti anche te Va bene va bene Ti metti te e ti faccio la foto Seduta Mettiti in mezzo tra La foto di famiglia Seduta Resta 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 Terme Vado 3 2 Seduta Lascia Lascia Il collo del tacchino va ruba Lascia Chloe no Eh gli piace vuole mangiarti il tacchino Ma che cacchio è il sradicario Aiuto È un casino Ok vado Aspetta Sto per scattare Vado eh 3 2 1 Tenete in braccio queen che è troppo nascosta 3 2 1 Auguri Auguri amore Auguri Cacoli Cacoli Ho mai vista non scodinzolare sto cane Sempre che scodino È vero Quino dai vieni anche a te che sennò sei gelosa Io ho paura Guardate Chloe sarà sete ma ha bevuto Eh ha bevuto Cosa c'è? Cosa c'è? Cosa c'è che fai la faccia? È felice l'ha capito che è il suo compleanno Auguri Come in tutti i compleanni americani È vero Gli invitati hanno il regalo E io ho pensato di regalargli questo perché era bello grande Amore Amelie Queen Guarda che bello Ognuno è in angolo differente Ognuno è in angolo differente Tanti auguri a te Che rimbambiti che ci sono Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a te E non gliene frega niente a lei In realtà Chloe sa aspettare È veramente Chloe che sa aspettare È l'unica che sa aspettare Esatto Un cucchiaino te lo do Poi spingiamo la candelina amore Il tuo primo anno Siamo dei rimbambiti Lo so però Dai so più io per te Vai sì Uno Due Tre Auguri Auguri Vai un po' la puoi mangiare Un po' la puoi mangiare Un po' la puoi mangiare Mazza come gli piace Questo glielo diamo a Chloe un cucchiaino Tieni poco poco perché sennò Non sai che sta male Un po' a queen Vedi che c'è anche i pezzi di pisello interi dentro Ah buono Chloe Chloe felicissima Dai glielo un cuore Poi basta Chloe eh Si mastica No mi hai sporcato tutti i giri Che schifo Basta amore Ti hanno già dato un sacco di cose Un altro Gli è poco poco In boccata In boccata Camelie guarda Qui c'è pure il fiocchiaino Mi sono cambiata intanto perché Dobbiamo uscire dopo Amelie guarda Guarda cosa c'è Guarda Oh mio dio Il regalo della zia Cosa? Lo vuoi guarda guarda Il regalo della zia Vai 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 Le piace Amore Si se l'ha già preso Amore Che è grande di lei Guarda prendilo vai vai Guarda amore Con l'etichetta Che lei ora non se lo fa prendere il suo gioco Guarda Grazie per essere stati con noi Ci vediamo al prossimo video Mettete un pollicino su e commentate perché rispondiamo sempre Esatto E tanti auguri Amelie Auguri Amelie Dammi il pupazzo Vieni qua Amelie Vieni qua